quando ero piccolina nelle fasce. Mia madre mi chiamava Belle Osce. Ero discreta e sana come un pesce. Ora c'ho le sporgenze tutte mosce. Eccola la cinciaia, donne! Ma sì, ha voglia d'urla. Non ce n'è più cenci. Con questa fame si devono essere mangiati anche quelli. E del resto io c'avevo una volta un gorfe tutto pieno di frittelle. Come lo mangiai per San Giuseppe? Poi ci bevi sopra 7-8 fonci senza resto. Come mi sentivo bene. Mi pareva d'essere un'altra. Sì, perché quando hai bevuto parecchio ti pare d'essere un'altra. Allora vuol dire che siamo due. O a quell'altro ne vuole a nulla, no? Bisogna essere giusti nel mondo. Io d'altronde non ci sono per le ingiustizie e piuttosto muoio orgobbo e corgozzo. Oh, ma c'è da credere più a nulla in questo mondo, eh? Non c'è più nulla di vero in questo mondaccio. Come nomi delle strade? Ma ce ne fossi una e risponda alla verità? Senti, io sto di là San Via dell'Oriolino. Per sapere che ore sono bisogna aspetti che il sole mi batta sul letto. Se no succede perdo la bussola. Faccio desinare al posto della cena. La cena la mattina e il caffè e latte a mezzanotte. Poi in via della lepre, via del fagiano. A sentirci parrebbe d'essere una tenuta di accia, eh? Ma tu ci trovassi mai nemmeno una beccacciaccia? In via Tranquilli in fanno atelletia. In via dei Fanciulli tutti i vecchi a rischio della pensione. In via della Pace via via fanno le urtellate. Di, in piazza dei Mille non c'è mai nessuno. In via del Toro, tutte le molle per bene. Via del Pallone. Ma ora tutte le strade di Livorno sono diventate via del Pallone, di. Certe partite, partenza allo stadio. La verità, morì fanciulla, andai nel gigante e ci trovava Gonghi. Sul Ponte Nuovo una guardia mi disse, si scansi perché è periola. In via Fagioli, un odorino di acciucco da leccarsi gli orecchi. Poi vado in casa, per consolazione ci trovo il mio figliolo, che si è fissato di antare. Come canta Benino, e quando anta pare Leti, e quando Leti pare il Campi. Però quando era piccino andava bene davvero, eh? C'aveva una vocina bianca. Sì, per forza, mi davo il bianchetto delle scarpe a cucchiaiate. E la mattina venivano quelli dei baracconi a ritirare gessetti per tirare a segno. L'aveva bianca la voce, eh? Ora no, ora è diventata rossa dal gran vino e beve. Ora fa parte della corale, ostanza e pazienza. Soltanto la ostanza ce l'ha lui a chiedermi i padrini e la pazienza mi ci vuole a me a sopportarlo. Del resto poi somiglia tutto a me, eh? Specialmente nel groppone, poveraccio, sì. Un colpo di vento l'ha fatto prendere una brutta piega. Sì, è un po' gobbo. Però è ragazzo intelligente, eh? Studioso. Capirai una volta se l'ha messo nella testa di diventare avvocato, ma malgrado tutta la sua buona volontà, non ci riuscì. No, perché non poteva studiare diritto. Che bel tipo. Una volta mi viene a casa e mi fa, tutto infuriato, mamma, finalmente ho trovato da lavorare. Ma dove vanno i disti? O viene anche te, mamma, si va lì nel Sahara. Con due gobbi magari in cammello ce lo fanno, che ruzzaione. Un giorno non si mise nella testa di prendere parte al Giro d'Italia, ma sul serio, sa? Lì, era già tutto equipaggiato, maglia, strisce, mutandine, scarpette, tubolari a traolla, com'era Rino? Pareva un pappagallo ammaestrato. Poi mi baciò sulla fronte e poi mi disse, per stavolta la maglia rosa è mia, vai. Io, ma perché? Cede, tanto ci vado gobbo in bicicletta, che risate. Meno male c'ho lui, che ogni tanto mi fa stare un po' allegra. Sa, lui è giovane, su 18. Io ormai invece no, sono vecchia, ne ho 45 sonati, ma sonati bene. Però tutti mi dicono che li porto bene. Sì, ma francamente era meglio se li portavo male, così almeno qualcuno ne perdevo per la strada. Ah, io sono fatta così, mi piace l'allegria. Di una volta mi alzavici certe risate, come mi divertivo il giorno. Facevo il giro la retta dei cenci, suonai alla villa, s'apre il cancello, te la curia. Un cane mastino mi saltò addosso, mi fece necce donna. Graffin del viso, il vestito tutto strappato, e la signora dalla finestra tutta tranquilla mi fece. Ma non ci faccia caso, sa? Fa le feste. Sangue della miseriaccia, fa le feste? Ma mi dice un po' di giorno di lavoro sa fa lui lì. E meno male ci avete messo anche il cartello attenti al cane. Dice, sa, ma quello ce l'ho fatto mettere per il canino piccino, perché ho paura che me lo schiaccino. Una volta mi prese anche la mia socera. Di, capirai, senti, avevo mangiato 5 frati. Poi ci bevi sopra, 4 appuccini, 2 bicchieri di vinsanto. Nel letto ci avevo messo il prete perché faceva un freddo cane la mattina per rinfrescarmi persino a sola. E quella scema mia mamma l'hai detta. Ora se ti pare giustizia questa. Ma la vuoi gira la rota? Io la giro e la cenciaia.
quando sorto il mio arrettone e mi perdesse la lacciaia.